Passione Passione Opporsi Opponerse a Opporsi Opponerse a Opporsi Opponerse a Opponerse a Si verificano Ocurrir Si verificano Ocurrir Si verificano Ocurrir Si verificano Ocurrir Lunguezza Longitud Lunguezza Longitud Lunguezza Longitud Lunguezza Longitud Mantenere Mantenere mantener, mantenere, mantener, mantenere, mantener, meravigliosa, maraviglioso, meravigliosa, significativo, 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 metodo Nelle vicinanze cerca Nelle vicinanze cerca Nelle vicinanze cerca Nelle vicinanze Cerca Negativo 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 Passione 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 Opporsi oponerse a oporsi oponerse a si verificano ocurrir si verificano ocurrir lunghezza longitud lunghezza longitud mantenere mantener mantenere mantener meravigliosa maravilloso meravigliosa maravilloso significativo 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 Metodo Nelle vicinanze Negativo Al giorno d'oggi Occasione Occasione Tosse Offendere Offender Offrire Offerta Offrire Offerta Offrire Offerta Offrire Offerta Avversario Adversario RISULTATO SALIR RISULTATO SALIR RISULTATO SALIR RISULTATO SALIR PACCHETTO PACCHETTE PACCHETTO PACCHETTE PACCHETTO PACCHETTE PACCHETTO PACCHETTE partecipare, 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 Passaporto Al giorno d'oggi? Hoy en día Al giorno d'oggi? Hoy en día Occasión Toz Offendere Offender Offender offrire, offerta, offrire, offerta avversario, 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 avversario risultato, salir, risultato, salir pacchetto, pacchete, pacchetto, pacchete partecipare, partecipar, partecipare, partecipar passaporto, passaporte, passaporto, passaporte incolla, pegar incolla, pegar incolla, pegar incolla, pegar incuinamento contaminación incuinamento contaminación incuinamento contaminación incuinamento contaminación positivo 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 possedere, possedere possedere Incinta Embarazada Incinta Embarazada Impedire Evitar Precedente Anterior Precedente Anterior Precedente Anterior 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 Produto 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 Vietare Proibir Vietare Proibir Vietare Proibir Proibir Incolla Incolla Pegar Incolla Pegar Inquinamento Contaminación Inquinamento Contaminación Positivo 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 Possedere Poseer Possedere Poseer Incinta Embarazada Impedire Evitar Precedente Anterior Precedente Anterior Principio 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 Produtto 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 Vietare Proibir Vietare Prohibir Formire Proporcionar Formire Proporcionar Formire Proporcionar Formire Proporcionar Punire Castigar Punire Castigar Punire Castigar punire, castigar, acquista, compra, acquista, compra, acquista, compra, raramente, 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 rendersi conto, darse cuenta de, rendersi conto, darse cuenta de, rendersi conto, darse cuenta de, recuperare, recuperar, recuperare, recuperar, recuperare, recuperare, recuperar, sostituire, reemplazar, sostituire, reemplazar, sostituire, reemplazar, sostituire, reemplazar, richiesta, solicitud, richiesta, solicitud, richiesta, solicitud, richiesta, solicitud, RISPONDER E' RESPONDER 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 E' RESPONDERE E' RESPONDER E' RESPONDERE E' RESPONDERE E' RESPONDERE E' RESPONDERE E' RESPONDERE E' RESPONDERE E' RESPONDE E' RESPONDERE E' RESPONDE E' RESPONDERE E' RESPONDERE E' RESPONDERE E' RESPONDERE E' RESPONDERE E' RESPONDERE E' RESPOND Revisione Revisione Fornire Proporzionar Fornire Proporzionar Punire Castigar Punire Castigar Acquista Compra Acquista Compra Raramente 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 Rendersi conto Darsi cuenta de Rendersi conto Darsi cuenta de Recuperare Recuperar Recuperare Recuperar Sostituire Reemplazar Sostituire Reemplazar Richiesta Solicitud Richiesta Solicitud Respondere Responder Respondere Responder Revisione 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 Revision Liberare Eliminar Liberare Eliminar Liberare Eliminar Liberare Eliminar Bagno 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 Bagnera Salegname Carpintero Salegname Carpintero Salegname Carpintero Salegname Carpintero Di Di Acercade Di Acercade Di Acercade Di Acercade Di Sopra Sopra Encima Sopra Encima Sopra Encima Sopra Encima Fa Hace Fa Fa Hace Fa Fa Hace Hace Fa Hace Adelante Avanti Adelante Avanti Adelante Avanti Adelante Quasi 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 casi lungo allo largo lungo allo largo lungo allo liberare, eliminar, liberare, eliminar, bagno, bagnera, bagno, bagnera, salegname, carpintero, salegname, carpintero. di, acercade, di, acercade, sopra, encima, sopra, encima, fa, hace, fa, hace. essere d'accordo, di, acerdo, essere d'accordo, di, acerdo, avanti, adelante, avanti, quasi, casi, quasi, casi, lungo, allo largo, lungo, allo largo, già, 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 masticare, masticar, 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 escalata, subida, escalata, subida, escalata, subida, escalata, subida, comune, Comune Diario Discutere Discutir Durante Sforzo Elementare Excelente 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 Eccellente Excelente Già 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 Masticare Masticar Masticare Masticar Scalata Subida Scalata Subida Comune Comun Comune Comun Diario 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 Discutere Discutir Discutere Discutir Durante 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 Sforzo Sforzo Esfuerzo Sforzo Esfuerzo Elementare Elemental Elementare Elemental Excelente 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 Experienza Experiencia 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 esperienza esperienza farina harina farina harina farina harina farina extrañero exterior extrañero exterior extrañero exterior straniero exterior inoltrare adelante inoltrare adelante inoltrare adelante inoltrare adelante friggere freír friggere freír friggere freír friggere freír qualificarsi calificar qualificarsi calificar qualificarsi calificar quantità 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 cantità funzione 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 modesto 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 box auto garaje box auto garaje box auto garaje esperienza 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 farina harina farina harina straniero exterior straniero exterior inoltrare adelante inoltrare adelante friggere freir friggere freir qualificarsi calificar qualificarsi calificar quantità cantidad quantità cantidad funzione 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 modesto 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 box auto garage box auto garage profondo profundo profondo profondo profundo profundo profondo profondo Frase Grado Grammar Grammatica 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 Isolato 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 solitario anelare allarme abbandonare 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 isolato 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 anelare, ignorar, anelare, ignorar allarme, allarma, allarme, allarma abbandonare, abbandonar, abbandonare, abbandonar variare, variar, variare, variar vanteria, alarde, vanteria, alarde vanteria, alarde, vanteria, alarde indagare, investigar, indagare investigar, indagare investigar, indagare investigar preciso, preciso preciso, preciso preciso, preciso precioso Svanire Desaparecer Svanire Desaparecer Svanire Desaparecer svanire, desaparecer, misurare, medida, misurare, medida, misurare, medida, misurare, medida, lamento, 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 morire di fame, morir de hambre, morire de hambre, morire di fame, morir de hambre, giustificare, justificar, giustificare, giustificare, riforma, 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 Réforma Dedicare Dedicar Dedicare Dedicar Dedicare Dedicar Dedicare Dedicar Vanteria Alarde Vanteria Alarde Indagare Investigar Indagare Investigar Preciso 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 Svanire Desaparecer Svanire Desaparecer Misurare Medida Misurare Medida Lamento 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 Morire Morire di fame Morir de hambre Morire di fame Morir de hambre Giustificare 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 Riforma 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 Dedicare Dedicar Dedicare Dedicar Tendere Pender Tendere Pender Tendere Pender tendere, tender, allegare, adjuntar, allegare, adjuntar, allegare, adjuntar, inspeccionar, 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 inspeccionar perire perecer perire perecer perire perecer perire perecer sicuro ristabillire ristaurar ristabillire ristaurar ristabillire ristaurar acquisire adquirir acquisire adquirir acquisire adquirir occupare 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 occupar occupare occupare occupar piangere giorar piangere giorar piangere giorar piangere giorar piangere giorar sospettare tendere tendere allegare adjuntar inspeccionar inspeccionar perire perecer sicuro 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 adquirir occupare occupar occupare occupar piangere llorar piangere llorar sospettare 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 brontolare che ha brontolare che ha brontolare che ha brontolare che ha intrattenere entre tener intrattenere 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 intrattener cominciare comenzar cominciare comenzar cominciare, comenzar, cominciare, comenzar, consumare, consumir, consumare, consumir, consumare, Consumir Consumare Consumir Comprendere Comprender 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 Posizione Ubicazione Posizione Posizione Accelerare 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 Conserva Preservar Conserva Preservar Conserva Preservar Conserva Preservar Maturo Maduro Maturo Maduro Maturo Maduro Maturo Maduro mancanza, ausentia, mancanza, ausentia, mancanza, ausentia, mancanza, ausentia. brontolare, cheja, brontolare, cheja. intrattenere, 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 cominciare, comenzar, cominciare, comenzar. consumare, consumir, consumare, consumir. comprendere, comprender, comprendere, comprender. posizione, ubicación, posizione, ubicación. accelerare, acelerar, accelerare, acelerar. conserva, preservar, conserva, preservar. maturo, maduro, maturo, maduro. mancanza, ausentia, mancanza, ausentia. interrumpere, interrumpir, interrumpere, interrumpir. interrumpere, interrumpir. interrumpere, interrumpir. superare, superar, esportare, exportar, esportare, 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 modificar, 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 estima, estimar, estima, estimar, Stima, estimar, trattenere, contener, trattenere, contener, trattenere, contenere, apprezzare, apprezzare, apprezzare. Apprezzare, apprezzare, apprezzare. Insistere, insistir, insistere, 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 percepire, percibir, percepire, percibir. Percepire, percibir, percepire, percibir. Responsabile, responsable, responsabile, responsable. Interrumpere, interrumpir, interrumpere, interrumpir. Superare, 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 superare. Esportare, exportare, exportare. Esportare, exportar. Modificare, modificar, modificare, modificar. Estima, estimar, estimar. Estima, estimar. Trattenere, contener, trattenere, contener. Apprezzare, apprezzare, apprezzare. Apprezzare, apprezzare, apprezzare. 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 responsabile, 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 riconoscere, reconocer, riconoscere, reconocer, riconoscere, reconocer, riconoscere, reconocer, distinguere, distinguir, distinguere, distinguir, distinguere distinguir distinguere distinguir coinvolgere implicar coinvolgere implicar coinvolgere implicar coinvolgere implicar intromettersi entrometerse intromettersi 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 ricompensa recompensa ricompensa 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 Recompensa. Tormento. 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 Pubblicazione. Lanzamiento. Pubblicazione. Lanzamiento. Pubblicazione. Lanzamiento. Publicazione, Lanzamiento, Scarico, Escape, Scarico, Escape, Scarico, Escape, Scarico, Escape, Sopportare, Sopportar, Sopportare, Sopportar, Esitare, Vacilar, Esitare, Vacilar, Esitare, Vacilar, esitare, vacilar, riconoscere, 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 distinguere, distinguir, distinguere, distinguir, coinvolgere, implicar, coinvolgere, implicar, intromettersi, entrometterse, intromettersi, entrometterse, ricompensa, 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 tormento, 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 Tormento Publicazione, Lanzamiento, Publicazione, Lanzamiento Scarico Escape Scarico Escape Sopportare Sopportar Sopportare Sopportar Esitare Vacilar Esitare Vacilar Sostituto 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 Potenziale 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 Potenziale, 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 Tentativo, Esfuerzo, Tentativo, Esfuerzo, Tentativo, Esfuerzo, Trascurare, Negligencia, Trascurare, Negligencia. Trascurare, Negligencia, Trascurare, Negligencia, Detaglio, Detalle, Detaglio, Detalle, Detaglio, Detalle, Lenire, Calmar, Lenire, Calmar, Lenire, Calmar, Lenire, Calmar Confuso Confundir Confuso Confundir Confuso Confundir Ricevuta Recibo Ricevuta Recibo Ricevuta Recibo Mejorar Migliorare Mejorar Promuovere Promover Promuovere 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 Sostituto Sostituto Sostituir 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 Potenziale Potenziale Potenzial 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 Detaglio, detaglie, detaglio, detaglie Lenire, calmar, lenire, calmar Confuso, confundir, confuso, confundir Ricevuta, recibo, ricevuta, recibo Migliorare, mejorare, migliorare, mejorare Promuovere, promover, promuovere, promover Corretto, appropriato Diffondere, diffuso diffondere, diffuso, diffondere, diffuso, diffondere, diffuso, privato, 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 rovinare. ruina rovinare ruina rovinare ruina rovinare ruina strato cappa strato capa strato capa strato, capa, alterare, alterar, alterare, alterare, alterar, alterare, alterar, speculare, specular, sollecitare, impulso, sollecitare, impulso, sollecitare, impulso, sollecitare, impulso, esercizio, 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 esercizio. ignorar ignorare ignorar corretto appropriado corretto appropriado diffondere diffuso diffondere diffuso privato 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 rovinare ruina rovinare ruina strato k strato k alterare alterar alterare alterar speculare specular speculare specular specular esercizio ejercicio ignorare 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 representare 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 nascondere, encubrir, nascondere, encubrir, nascondere, encubrir, nascondere, encubrir, totale, pronunciar, totale, pronunciar, totale, pronunciar, totale, pronunciar, lusingare, adular, lusingare, adular, lusingare, adular, lusingare, adular. eccezionale, excepzional, eccezionale, eccezionale, eccezional. eccezionale, excepcional, personalità, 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 estendere, ampliar, estendere, ampliar. estendere, ampliar, estendere, ampliar, fare riferimento, referir, fare riferimento, referir, fare riferimento, referir, fare riferimento, referir, rimborso, reembolso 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 «Oportunità». «Representare». «Representare». REPRESENTAR NASCONDERE ENCUBRIR NASCONDERE ENCUBRIR TOTALE PRONUNCIAR TOTALE PRONUNCIAR LUSINGARE ADULAR LUSINGARE ADULAR EXCEZIONALE EXCEPZIONAL EXCEZIONALE EXCEPZIONAL PERSONALITÀ PERSONALIDAD PERSONALITÀ PERSONALIDAD ESTENDERE AMPLIAR ESTENDERE AMPLIAR FARE RIFERIMENTO REFERIR FARE RIFERIMENTO REFERIR REEMBOLSO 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 OPORTUNITÀ OPORTUNITÀ OPORTUNIDAD OPORTUNITÀ OPORTUNIDAD POCHI POCOS POCHI POCOS POCHI POCOS POCHI POCOS MODERARE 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 MODERAR Asfidabile De confianza Asfidabile De confianza Asfidabile De confianza Asfidabile De confianza Assorbire Absorber Assorbire Absorber Assorbire Absorber Assorbire Absorber Dare la precedenza Rendimento Dare la precedenza Rendimiento Dare la precedenza Rendimiento Dare la precedenza Rendimiento Meditare Meditar Meditare Psicologia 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 Imbarazzare Avergonzar Imbarazzare Avergonzar Imbarazzare Avergonzar Imbarazzare Avergonzar Rimprovero «Reproce» «Rimprovero» «Residente» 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 residente pochi pocos pochi pocos moderare moderar moderare moderar affidabile de confianza affidabile de confianza absorbire absorber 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 dare la precedenza rendimiento dare la precedenza rendimiento meditare meditar meditare meditar psicologia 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 imbarazzare avergonzar imbarazzare avergonzar rimprovero reproche rimprovero reproche residente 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 resistere resistire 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 disorientare, confundir, disorientare, confundir, disorientare, confundir, disorientare, confundir, affermare, affirmare, affermare, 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 affermare affirmar ammettere admitir ammettere admitir ammettere ammettere admitir pedone peatonal pedone peatonal pedone peatonal pedone peatonal perseguitare persegir perseguitare persegir perseguitare persegir perseguitare persegir lanciare lanciare, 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 fingere, pretender, fingere, pretender, fingere, pretender, fingere, pretender, circolare, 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 circolare. Circular. Contemplare. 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 Contemplar. Resistere. Resistirse. Resistere. Resistirse. disorientare, confundir, disorientare, confundir, affermare, affirmar, affermare, affermar, ammettere, admitir, ammettere, admitir, pedone, peatonal, pedone, peatonal, perseguitare, perseguir, perseguitare, perseguir, lanciare, lanzamento, lanciare, lanzamento, fingere, pretender, fingere, pretender, circolare, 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 contemplare, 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 contemplar, far fronte, capa pluvial, far fronte, capa pluvial, far fronte, capa pluvial, adattare, adattar, adattare, adottare, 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 adottare adoptar sottoscrivi enviar sottoscrivi enviar sottoscrivi enviar sottoscrivi enviar convincere convencer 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 Convencer. Convincere. Convencer. Attributo. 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 sondaggio in questa sondaggio in questa sondaggio in questa sondaggio in questa investire invertir investire invertir Rallegrare animar fare affidamento Confiar Fare affidamento Confiar Fare affidamento Confiar Fare affidamento Confiar Far fronte K-Plubial Far fronte K-Plubial Adattare Adoptare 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 Adoptar Sottoscrivi Enviar Sottoscrivi Enviar Convincere Convencer Convencer Convincere Convencer Attributo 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 Sondaggio Sondaggio Enquesta Sondaggio Enquesta Investire Invertir Investire Invertir Rallegare Rallegrare Animar Rallegrare Animar Fare affidamento Fare affidamento Confiar Fare affidamento Confiar Facilmente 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 Comunicare Comunicar Comunicare Comunicar Comunicare Comunicar Comunicare Comunicar Visare Vejar Visare Vejar Visare Vejar Visare Vejar Nervoso Nervioso Nervoso Nervioso nervoso, nervioso, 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 di fronte, opposto, di fronte, opposto, di fronte, opposto, perdona, perdon, perdona, perdon, perdona, perdon, perdona, perdon, paziente, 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 paz Asistente Programma Programmar Programmar Programma Programmar Sincero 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 Facilmente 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 Facilmente. Comunicare. Comunicar. Comunicare. Comunicar. Visare. Bejar. Visare. Bejar. Nervoso. Nervioso. Nervoso. Nervioso. Di fronte. Opuesto. Di fronte. Opuesto. Perdono. Perdón. Perdono. Perdón. Paciente. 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 Assistente. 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 Programma. Programar. Programma. Programar. Sincero. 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 Limitare. Restringir. Limitare. Restringir. Limitare. Restringir. Limitare. Restringir. Accarezzare Apreciar Accarezzare Apreciar Accarezzare Apreciar Accarezzare Apreciar Excludere Excluir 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 Excludere Excluir Excludere, excluir, genuino, autentico, genuino, autentico, genuino, autentico, genuino, autentico. selvaggio, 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 intricato, intrincato, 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 intrincato. Intricato, intrincato, esotico, exotico, esotico, exotico, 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 imperativo, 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 adeguato, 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 Reciproco. Mutuo. Reciproco. Mutuo. Reciproco. Mutuo. Reciproco. Mutuo. Limitare. Restringir. Limitare. Restringir. Accarezzare. Apreciar. Accarezzare. Apreciar. Excludere. Excluir. Excludere. Excluir. Genuino. Auténtico. Genuino. Auténtico. Selvaggio. Salvaje. Selvaggio. Salvaje. Intricato. Intrincato. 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 Adeguato. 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 Reciproco. Mutuo. Reciproco. Mutuo. Reciproco. Mutuo. Esplendido. Esplendido. Brillante. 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 Supremo Completo Atletico Atletico Finale Ultimo Finale Ultimo Finale Finale Ultimo Destructivo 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 Destacato a distancia, distaccato, a distancia, distaccato, a distancia, deliberato, deliberar, deliberar, deliberato separato separar espléndido brillante brillante supremo completo completo atletico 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 finale ultimo finale ultimo distruttivo destruttivo distruttivo destruttivo distaccato distaccato a distancia distaccato a distancia deliberato deliberar deliberato deliberar separato separar separar dolore dolore dolor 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 dolore, dolor, fisico, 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 transparente, transparente, internacional, retrospecto obstinato, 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 obstinato ostinato, ostinato, sperimentare, experimentar, sperimentare, sperimentare, sperimentar, sperimentare, sperimentar, puntuale, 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 maleducato, grossero, maleducato, grossero, maleducato, grossero, maleducato, grossero, serio, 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 ordinario, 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 preferibile, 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 preferibile. Dolore Fisico Trasparente Ostinato, Obstinato, Ostinato, Obstinato Sperimentare, Experimentar, Sperimentare, Experimentar Puntuale, Puntuale, Puntual Maleducato, Grossero, Maleducato, Grossero Serio, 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 Serio Ordinario, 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 Ordinario Preferibile, Preferible, Preferible Preferible Nudo, Desnudo Nudo, Desnudo Nudo, Desnudo Feminile, Femenino Feminino, Feminile, Femenino Feminino, Feminile, Femenino Deficiente, Deficiente, Deficiente Deficiente, Deficiente, Deficiente Deficiente, Deficiente conciso, conciso, delicato, delicado, delicato, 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 delicado, tendenza, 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 carriera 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 votazione votar votazione votar votazione votar votazione votar votazione Votar Schiavitù Esclavitud Schiavitù Esclavitud Schiavitù Esclavitud Schiavitù Esclavitud Arquitectura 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 Nudo Feminile Feminile Feminino Deficiente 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 Conciso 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 Delicato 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 Tendenza Tendencia Tendenza Tendencia Carriera Carrera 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 Votazione Votar Votazione Votar Schiavitù Esclavitud Schiavitù Esclavitud Arquitectura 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 e scultura termometro sospendere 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 ereditare erevar ereditare ereditare eredar caratteristica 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 rafforzare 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 accusare accusar bilancio presupposto bilancio presupposto bilancio presupposto bilancio presupposto extremo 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 aplausi aplausos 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 scultura e scultura scultura e scultura termometro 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 sospendere sospender sospendere Suspender Ereditare Erevar Ereditare Erevar Caratteristica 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 Rafforzare Rafforzarsi Rafforzare Rafforzarsi Accusare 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 Accusar Bilancio Presupuesto Bilancio Presupuesto Estremo Extremo Estremo Extremo Allungare Tramo Allungare Tramo Allungare Tramo Allungare Tramo Cerimonia Ceremonia Cerimonia cerimonia, ceremonia, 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 rimpiangere, lamentar, rimpiangere, lamentar, rimpiangere, lamentar, rimpiangere, lamentar, impresa, IMPRESA RAGIUNGERE AL CAN FAR RAGIUNGERE TRAGEDIA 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 AVARO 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 desempleo, disoccupazione, desempleo, esterno, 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 equatore, equador, equatore, equador, equatore, equador, allungare, tramo, allungare, tramo, cerimonia, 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 rimpiangere, lamentar, rimpiangere, lamentar, impresa, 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 raggiungere, alcanfar, raggiungere, alcanfar, tragedia, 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 avaro, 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 disoccupazione, desempleo, disoccupazione, desempleo, esterno, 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 Equatore, Equador, Equatore, Equador, razionale, razional, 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 colto, alfabetizado, colto, alfabetizado, colto, alfabetizado, colto, alfabetizado, prudente, conservador, prudente, conservador, prudente, conservador, prudente, conservador, puro, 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 oscuro, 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 strano, raro, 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 sano di mente, cuerdo, sano di mente, cuerdo, sano di mente, cuerdo, struttura, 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 aristocratia, aristocratia, aristocratia salario racionale racionale racional colto alfabetizado colto alfabetizado prudente conservador prudente conservador puro oscuro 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 strano raro strano raro sano di mente cuerdo sano di mente cuerdo it's estructura estructura est estructura aristocrazia salario grave grave zelo prova juicio prova juicio fardello carga fardello carga fardello carga fardello carga regno reg Afghanistan regno, reino, regno, reino, regno, reino. Vago, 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 vago. Apparente, apparente. apparente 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 un tiro todo un tiro todo un tiro stabili re stabili re stabili re stabili re establecer absurd a absurdo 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 Assurdo Grave Zelo Prova Juicio Prova Juicio Fardello Carga Fardello Carga Regno Reino Regno Reino Vago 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 Aparente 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 Intero Todo Todo Intero Todo Estabillire Establecer Estabillire Establecer Assurdo Assurdo Absurdo Assurdo Assurdo Absurdo Fornitura Suministro Fornitura suministro, fornitura, suministro, fornitura, suministro, greggio, crudo, greggio, crudo, grigio, crudo, grigio, crudo, telaio, cuadro, telaio, cuadro, fuente, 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 crepúsculo, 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 crepuscolo, crepusculo, consapevole, consciente, consapevole, consciente, consapevole, consciente. astratto, resumen, astratto, resumen, calcestruzzo, hormigon, calcestruzzo, hormigon, calcestruzzo, hormigon. calcestruzzo, hormigon, notevole, notable, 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 sollievo, alivio, sollievo, alivio, sollievo. alivio, fornitura, suministro, fornitura, suministro. grigio, crudo, grigio, crudo. telaio, cuadro, telaio, cuadro. fuente, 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 fuente. crepuscolo, crepusculo, crepusculo, crepusculo. consapevole, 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 consiente. notevole, notable, notevole, notable sollievo, alivio, sollievo, alivio conferire, otorgar, conferire, otorgar, conferire otorgar, conferire, otorgar intraprendere, emprender intraprendere, emprender intraprendere, emprender intraprendere, emprender difesa, defensa difesa, defensa difesa, defensa difesa, defensa timido, timido timido, timido timido cospicuo cospicuo assimilare assimilar assimilare assimilar assimilare assimilar assimilare solenne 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 famigerato notorio famigerato notorio famigerato notorio perseguire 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 perseguir sottile sutil sottile sutil sottile sutil sottile sutil conferire otorgar conferire otorgar intraprendere, emprender, intraprendere, emprender difesa, defensa, difesa, defensa timido, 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 timido cospicuo, conspicuo, conspicuo assimilare, assimilar, assimilare, assimilar solenne, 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 solenne famigerato, notorio, famigerato, notorio perseguire, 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 perseguir sottile, sutil, sottile, sutil utilizzare, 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 Convertire Disprezzare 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 Dispreziar Disprezzare Despreciar Indulgere Complacer Indulgere Complacer Indulgere Complacer Indulgere Complacer Inmemorabile Inmemorial Inmemorabile Inmemorial inmemorabile, inmemorial, inmemorabile, inmemorial, costruttivo, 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 compensare, compensar, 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 compensare, compensar, compensare, compensar, incontrare, encuentro, incontrare, encuentro, incontrare, encuentro, incontrare, encuentro, típico, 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 intenso, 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 inten Utilizzare Utilizar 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 Convertire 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 Disprezzare Despreciar Disprezzare Despreciar indulgere, complacer, indulgere, complacer inmemorabile, inmemorial, inmemorabile, inmemorial constructivo, constructivo, constructivo compensare, compensar, compensare, compensar incontrare, encuentro, incontrare, encuentro tipico, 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 tipico intenso, intenso, intenso specializzarsi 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 tradire traizionar tradire traizionar dominare dominar dominare dominar dominare dominar dominare dominar primitivo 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 aviazione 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 Navigazione Risurza Recurso Temporaneo Temporal Temporaneo Temporal Temporaneo Temporal Temporaneo Temporal Paio Par Paio Par Paio Par Paio Par Agricoltura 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 tradire traizionar tradire traizionar dominare dominar dominare dominar primitivo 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 aviazione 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 navigazione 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 risorsa recurso risorsa recurso temporaneo, temporal, temporaneo, temporal paio, par, paio, par agricoltura, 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 agricoltura fastidio, molestia crudeltà, crueldà crudeltà, crueldà crudeltà, crueldà crudeltà, crueldà adempiere, cumplir adempiere, cumplir adempiere, cumplir creare, generar creare, generar creare, generar absoluto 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 hacer, supplicare, rogara, rogara, supplicare, rogara, supplicare, rogara, 4. Regolare 6. 7. regolare, aggiustar, regolare, aggiustar, dissonuto, disoluto, dissonuto, dissonuto, Dissoluto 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 Fastidio Molestia Fastidio Molestia Crudeltà Crueldà Crudeltà Crueldà Adempiere Cumplir Adempiere Cumplir Creare Generar Creare Generar Assoluto Absoluto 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 Rendere Hacer Rendere Hacer Supplicare Rogara Supplicare Rogara Librarsi Librar Remontarsi Remontarsi Remontarse Remontarse Regolare Ajustar Regolare Ajustar Regolare Ajustar Sigur Rigor andi Neṭ fi Identi Mal yesterday Negligencia Beatitudine Felicidad Beatitudine Felicidad Beatitudine Felicidad Beatitudine Felicidad Antipatia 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 Reazione Atmosfera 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 Satellitare Satellite Satellitare Satellite Satellitare Satellite Satellitare Satellite eccesso eccesso excesso exceso ritardo retrasar ritardo retrasar ritardo retrasar ritardo, retrasar, obligo, obligación, obligo, obligación, obligo, obligación, obligo, obligación. Rigoroso, estricto, rigoroso, estricto, negligenza, negligencia, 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 Beatitudine, Felicidad, Beatitudine, Felicidad, Antipatía, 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 Reazione, Reacción, Reazione, Reacción, Atmosfera, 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 Satellitare, Satellite, Satellitare, Satellite, Eccesso, Exceso, Eccesso, Exceso, Retardo, Retrasar, Retardo, Retrasar, Obligo, Obligación, Obligo, Obligación, oracolo oracolo erede eredero essenziale essenzial costante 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 infinito stérile distinto particolare especial particolare especial particolare especial particolare especial denso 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 diplomazia oracolo oraculo oracolo oraculo erede eredero erede eredero essenziale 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 essenzial costante constante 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 infinito, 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 infinito sterile, esteril, sterile, esteril distinto, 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 distinto particolare, especial, particolare, especial denso, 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 denso diplomazia, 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 diplomazia testimone, testigo, testigo, testigo testigo, testigo, ambiguo ambiguo, ambiguo, ambiguo ambiguo, ambiguo, ambiguo topa, popa, topa, topa, popa, topa poppa poppa anarchia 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 scrutinio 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 Reputazione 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 Sperone Estimular sperone, stimular, sperone, stimular, sperone, stimular. Categoría, categoria, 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 destino condenar destino condenar destino condenar destino condenar uso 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 Testimone. Testigo. Testimone. Testigo. Ambiguo. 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 Poppa. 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 Anarquia. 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 Scrutinio. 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 Reputazione. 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 Sperone. Estimular. Sperone. Estimular. Categoría. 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 Destino. Condenar. Destino. Condenar. Uso. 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 Instituzione. Institución. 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 Utilidad. Utilidad. Utilità Paisaggio Posterità Posterità Prole Descendencia Prole Descendencia Prole Descendencia Prole Descendencia Travestimento Disfraz Congresso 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 Geometria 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 soggiorno morar soggiorno morar soggiorno morar soggiorno morar expedizione Expedizione Instituzione Instituzione Utilità Utilità Utilidad Paisaggio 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 Paisaje Posterità Posterità Posteridad Prole Descendencia Prole Descendencia Travestimento Disfraz Travestimento Disfraz Congresso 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 Geometria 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 Soggiorno Morar Soggiorno Morar Expedizione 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 Orbita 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 Canale canale, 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 profezia, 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 profezia. devastare estrago devastare estrago vivido vivido rapporto coito arrogante arrogante nello stesso modo nello stesso modo igual nello stesso modo igual identificazione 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 orbita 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 Canale Canal Canale Canal Profezia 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 Devastare Estrago Devastare Estrago Vivido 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 Rapporto Coito Rapporto Coito Arrogante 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 Contro Encontra Contro Encontra Nello stesso modo Igual Nello stesso modo Igual Identificazione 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 Immaginario Immaginario Impressionante Impressionante Ansioso La zona La zona Si vergogna Avergonzado Si vergogna Avergonzado Si vergogna Avergonzado Si vergogna Avergonzado Assegnazione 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 Portare Traer Attenzione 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 CELEBRARE CELEBRARE IMAGINARIO IMPRESSIONANTE IMPRESSIONANTE ANSIOSO LA ZONA LA ZONA SI VERGOGNA AVERGONZADO ASSEGNAZIONE ASSIGNAZIONE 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 BREZA BRISA BREZA BRISA PORTARE PORTARE TRAER PORTARE TRAER ATTENZIONE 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 CELEBRAR CELEBRARE CELEBRAR certo truffare truffare università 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 denuncia checha denuncia checha denuncia denuncia chechar collegare connectar collegare connectar collegare connectar collegare connectar contenere contiene contenere contiene contenere contiene contenere contiene conveniente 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 conversazione CONVERSAZION CONVERSAZIONE COSTO COSTO CREDITO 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 CONTENERE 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 CONVENIENTE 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 CONVERSAZIONE CONVERSAZION CONVERSAZIONE CONVERSAZIONE CONVERSAZION COSTO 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 CREDITO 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 INGANNARE DECIDIR PARTIRE SALIR PARTIRE SALIR PARTIRE SALIR PARTIRE SALIR DIPENDERE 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 DEPENDER DEPRESSO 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 scoprire, descobrir, scoprire, descubrir, scoprire, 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 descubrir. Discusione, discussion, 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 Discussione Dubbio Duda Dubbio Duda Formazione scolastica Educazione Formazione scolastica Educazione Formazione scolastica Educazione Formazione scolastica Educazione ingannare, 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 ingannar decidere, decidir, decidere, decidir partire, salir, partire, salir dependere, depender, dependere, depender depresso, deprimido, depresso, deprimido scoprire, descubrir, scoprire, descubrir discussione, discussion, discussione, discussion doppio, doble, doppio, doble dubbio, duda, dubbio, duda formazione scolastica educación formazione scolastica educación imbarazzato desconcertado imbarazzato desconcertado imbarazzato desconcertado imbarazzato desconcertado vuoto vacio vuoto vacio vuoto vacio vuoto vacio abbastanza sufficiente abbastanza suficiente abbastanza sufficiente abbastanza sufficiente pari igual pari igual pari igual pari igual Particolarmente Especialmente Particolarmente Especialmente Particolarmente Especialmente Particolarmente Especialmente Especialmente esattamente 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 esaminare examinar scusa excusa scusa excusa scusa excusa scusa excusa fallimento fracaso fallimento fracaso fallimento fracaso fallimento fracaso justo justa justo justa justo justa justo justa imbarazzato desconcertado imbarazzato desconcertado vuoto vacío vacío vuoto vacío abastanza abastanza suficiente pari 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 igual particolar particolarmente especialmente particolarmente particolarmente esattamente esattamente exactamente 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 esaminare esprimere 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 giusto, justa, allacciare, sujetar, allacciare, sujetar, allacciare, sujetar, allacciare, sujetar, previsione, pronostico, previsione, pronostico, previsione, pronostico, franco, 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 fr Franco Insecto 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 Ansi che En lugar Ansi che En lugar Ansi che En lugar Ansi che En lugar Far un piano Hacer un plan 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 Assicurarsi Assegurarse Assicurarsi assegurarsi occupazione occupazione trigione prisione allacciare sujetar allacciare sujetar previsione pronostico previsione pronostico franco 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 insecto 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 anziché en lugar anziché en lugar far un piano hacer un plan far un piano hacer un plan assicurarsi asegurarsi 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 ocupazione ocupazione occupazione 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 trigione prisión prision secretario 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 silenzio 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 temperatura, temperatura, commercio, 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 verdura, vegetal, verdura, vegetal, verdura, vegetal, verdura, vegetal. alegro, alegre, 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 streitto, estretto, streitto, Stretto Estretto Stretto Estretto Ricorrere Recurso Ricorrere Recurso Ricorrere Recurso Ricorrere Recurso Situazione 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 Diletto Deleite Diletto Deleite Diletto Deleite Diletto Deleite Amiraglio Almirante Amiraglio Almirante Amiraglio Almirante Amiraglio Almirante Silenzio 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 Temperatura, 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 Temperatura. Commercio, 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 Commercio. Verdura, Vegetal, Verdura, Vegetal. Allegro, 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 Stretto, Estretto, Estretto. Ricorrere, Recurso, Ricorrere, Recurso. Situazione, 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 Diletto, Deleite. Ammiraglio, Almirante, Ammiraglio, Almirante. Tesoro, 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 Tesoro. Tesoro Ammirazione Admirazione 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 Assenso Asentir Assenso Asentir Assenso assentir assenso assentir reddito ingresos reddito ingresos reddito ingresos reddito ingresos carburante combustible carburante combustible carburante combustible carburante combustible mobilia mueble mobilia mueble mobilia mueble mobilia mueble reparo abrigo riparo abrigo riparo abrigo riparo abrigo territorio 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 Imitazione Imitazione Alternativa ALTERNATIVA TESORO AMIRACIÓN ASSENSO ASSENTIR RÉDITO INGRESOS CARBURANTE COMBUSTIBLE MOBILIA MOBILIA MUEBLE RIPARO ABRIGO TERRITORIO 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 IMITAZIONE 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 ALTERNATIVA ALTERNATIVA FOGLIAME FOGLIAJE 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 PREFAZIONE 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 prefazione, prefazio, dispetto, travesura, dispetto, travesura, dispetto, travesura, dispetto, travesura, partenza, salida, partenza, salida, superficie, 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 superficie affare negociar affare negociar affare negociar affare negociar essere in ritardo per estar tarde para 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 ignoranza ignorancia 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 ignorancia, popularità, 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 Popularidad Merce Mercancías Merce Mercancías Merche Mercancías Merche Mercancías Fogliame Follaje Fogliame Follaje prefazione prefazio prefazione prefazio dispetto travesura dispetto travesura partenza salida partenza salida superficie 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 affare negociar affare negociar essere in ritardo per essere in ritardo per estar tardi per ignoranza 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 popularità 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 popularidad merce mercancías merce mercancías predecessore predecesor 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 predecesore predecesor predecesore predecesor predecesor hospitalità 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 tratto, rasgo, tratto, rasgo, tratto, rasgo traditore, traidor, traditore, traidor, traditore, traidor Enigma Conforto Consuelo Consuelo Conforto Consuelo Conforto Consuelo Visione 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 Vision Tradimento Traición Tradimento Traición Tradimento Traición Tradimento Traición Páscolo Pasto Páscolo Pasto Páscolo Pasto Páscolo Pasto Fama Renombre Fama Renombre Fama Renombre Fama Renombre Predecesore Predecesor Predecesore Predecesor Ospitalità Ospitalidad Hospitalità, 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 tratto, rasgo, tratto, rasgo, traditore, traidor, traditore, traidor. Enigma, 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 enigma. Conforto, consuelo, conforto, consuelo. Visione, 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 visione. Tradimento, traición, tradimento, traición. Páscolo, pasto, pascolo, pasto. Fama, renombre, fama, renombre. Nave, buche. Nave, buche. Nave, buche. Nave, buche. Campione, muestra, campione, muestra, campione, muestra, traccia, rastro, traccia, rastro, traccia, rastro. traccia, rastro, sonno, suegno, sonno, suegno, sonno, suegno, raccogliere, coseccia, raccogliere, coseccia, raccogliere, coseccia, raccogliere, coseccia, tatto, tacto, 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 tatto, tacto, elemento, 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 spasmo, angustia, spasimo angustia spasimo angustia spasimo angustia difetto falla difetto falla difetto falla difetto falla rivolta alboroto rivolta alboroto rivolta alboroto nave buche nave buche campione muestra campione muestra traccia rastro traccia rastro sonno suegno sonno suegno raccogliere coseccia raccogliere coseccia tatto tacto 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 elemento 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 spasimo angustia spasimo angustia difetto falla difetto falla rivolta alboroto rivolta alboroto popolare gente popolare gente popolare temperanza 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 temperamento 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 espansione expansione espansione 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 produzione salida produzione salida produzione salida produzione salida occhiata vistazo occhiata vistazo occhiata vistazo occhiata vistazo vena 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 conclusione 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 conclusión conclusione pesimista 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 Fantasticheria Ensuegno Fantasticheria Ensuegno Popolare Gente Popolare Gente Temperanza Templanza Temperanza Templanza Temperamento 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 Espansione Expansione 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 Produzione Salida Produzione Salida occhiata, vistazo, occhiata, vistazo vena, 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 vena conclusione, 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 conclusione pessimista, pessimista, pessimista fantasticheria, ensueño, fantasticheria, ensueño miscela, mezcla, miscela, mezcla lavoretto, faena, lavoretto, faena, lavoretto, faena experto, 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 experto rapimento, éxtasis, rapimento, éxtasis rapimento, éxtasis, rapimento, éxtasis pioniere, pionero, pioniere, pionero, pioniere, pionero, pioniere, pionero vendetta, venganza, vendetta, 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 venganza vendetta, venganza riposo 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 Autore Autore Público Audiencia Público Audiencia Público Audiencia Público Audiencia Trono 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 Miscela Mezcla Miscela Mezcla Lavoretto Faena Lavoretto Faena Esperto Experto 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 Rapimento Éxtasis Rapimento Éxtasis Pioniere Pionero Pioniere Pionero Vendetta Venganza Vendetta Vendetta Venganza Riposo Reposo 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 Autore Autor Autore Autor Público Público Audiencia Público Audiencia Trono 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 Prospectiva Panorama Prospectiva Panorama Prospectiva Panorama Prospectiva Panorama Expression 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 Expressione Expresione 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 Sohamburgo Suburvio Somborgo Proposta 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 Fase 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 Assaporare Condimento Assaporare Condimento Assaporare Condimento Assaporare Condimento stato, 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 drenare, desacque, drenare, desacque, drenare, desacque, drenare, Desagüe Nacionalità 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 Entrata Entrada Entrata Entrada Entrata Entrada Entrata Entrada Prospettiva Panorama Prospettiva Panorama Espresione Expresione Espresione Expresione Soborgo Suburbio Subborgo Suburbio Proposta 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 Fase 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 Assaporare Condimento Stato Assaporare Condimento Stato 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 Drenare Desacque Drenare Desacque Drenare Desacque Entrada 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 Arrivo Llegada Llegada Arrivo Llegada Llegada Arrivo Llegada Llegada Arrivo in via di estinzione in peligro di extinzione maggiuranza maggiora maggioranza maggiora maggioranza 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 testardo obstinado testardo obstinado testardo, obstinado, testardo, obstinado. Parlamento, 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 juramento, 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 juramento raro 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 enorme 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 enorme. caccia. kaffar. caccia. kaffar. caccia. kaffar. caccia. kaffar. Pressione Arrivo Llegada In via di estinzione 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 Majoranza Mayoria Majoranza Mayoria Testardo Obstinado Testardo Obstinado Parlamento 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 Juramento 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 raro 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 enorme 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 caccia caffar caffar pressione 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 ghiacciaio glaciar ghiacciaio glaciar ghiacciaio glaciar ghiacciaio glaciar metropoli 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 crateria pradera prateria, pravera, prateria, pravera, prateria, pravera, culla, cuna, culla, cuna, culla, cuna, culla, cuna, incidente, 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 incapacità, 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 Compatto Elezione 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 Carità Caridad Carità Caridad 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 Camino Tubo de lámpara Camino Tubo de lámpara Camino Tubo de lámpara Camino Tubo de lámpara Ghiacciaio Glaciar Ghiacciaio Glaciar Metropoli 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 Prateria Pravera Prateria Pravera Culla Cuna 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 Incidente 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 Incapacità Incapacidad Incapacità Incapacidad Compatto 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 Elezione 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 Carità Caridad Carità Caridad Camino Tubo de lámpara Camino Tubo de lámpara Ministro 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 Aumentare Aumento Aumentare Aumento Aumentare Aumento Aumentare aumento riciclare reciclar riciclare reciclar riciclare reciclar riciclare reciclar distanza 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 DISTANZIA DISTANZA DISTANZIA CONSERVACIONE ALMAZENAMIENTO CONSERVACIONE ALMAZENAMIENTO CONSERVACIONE ALMAZENAMIENTO CONSERVACIONE ALMAZENAMIENTO SCENA ESCENA scena, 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 gesto, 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 al tempo a la vez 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 directo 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 conducta ministro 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 aumentare aumento aumentare aumento riciclare reciclar riciclare reciclar distanza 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 conservazione almacenamiento conservazione almacenamiento scena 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 gesto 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 al tempo, a la vez, al tempo, a la vez diretto, directo, directo, directo conducta, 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 aspetto, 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 aspetto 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 aspecto colonia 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 almeno al menos almeno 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 comportamento comportamiento comportamento comportamiento comportamento comportamiento comportamento comportamiento comportamento, decadimento, decaer, decadimento, decaer, decadimento, decaer, decadimento, decaer, stoffa, paio, stoffa, paio, stoffa, paio, stoffa, paio, Stoffa Paño Emigrante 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 Filosofia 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 vittima vittima víctima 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 miliardo mil millones miliardo, miliolo nes, miliardo, miliolo nes, miliardo, miliolo nes. aspetto, aspecto, aspecto aspetto Colonia Almeno Comportamento Comportamiento Decadimento Decaer Stoffa Pagno Emigrante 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 Filosofía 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 Víctima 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 Miliardo Mil millones Miliardo Mil millones Armamento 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 Enseguida, subito, enseguida, alla fine, al final, alla fine, al final, alla fine, al final. Information. Punto, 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 punto. punto punto interazione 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 colloquio entrevista colloquio entrevista colloquio, entrevista, colloquio, entrevista, principalmente, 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 principalmente guerra guerra nativo armamento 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 subito en seguida subito en seguida alla fine al final informazione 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 punto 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 comparativas interazione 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 tension colloquio, entrevista, colloquio, entrevista principalmente, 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 principalmente guerra, guerra, guerra nativo, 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 nativo né, ninguno, né, ninguno né, ninguno, né, ninguno obbedire, obedecer obbedire, obedecer obbedire, obedecer obbedire, obedecer operare, funzionar operare, funzionar operare, funzionar operare, funzionar operazione, operazione operazione, operazione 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 Pacco Paquete Pacco Paquete Pacco Paquete Pacco Paquete Pietà Lastima Pietà Lastima Pietà Lastima Pietà LASTIMA PRODURRE PRODUCE PRODURRE PRODUCE PRODURRE PRODUCE PRODURRE PRODUCE DIMOSTRARE PROVAR DIMOSTRARE PROVAR DIMOSTRARE probar dimostrare probar rapidamente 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 ridurre reducir ridurre Reducir, ridurre, riducir, ridurre, riducir, né, ninguno, né, ninguno, obbedire, obbedecer, obbedire, obbedecer. Operare, funzionar, operare, funzionar. Operazione, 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 pacco, pacchete, pacco, pacchete. Piedà, lastima, pietà, lastima. Produrre, produce, produrre, produce. Dimostrare, probar, dimostrare, probar. Rapidamente, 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 rapidamente. Redurre, reducir, ridurre, reducir. Frigorífero, refrigerador. Frigorífero, refrigerador. Frigorífero, refrigerador. Frigorífero, refrigerador. Rifiuto. Desperdicios. Rifiuto. Desperdicios. Rifiuto. Desperdicios. Religioso. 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 Richiedere. Exigir. Richiedere. Exigir. Richiedere. Exigir. Richiedere. Exigir. Resposta. Respuesta. Risposta. Resposta. Respuesta. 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 Riutilizzo. Reutilizar. Riutilizzo. Reutilizar. Riutilizzo. Reutilizar. Riutilizzo. Reutilizar. la sicurezza, la sicurezza, la sicurezza, la sicurezza, la sicurezza, la sicurezza, la satisfacer, soddisfare, satisfacer, soddisfare, satisfacer, soddisfare, satisfacer, anziano, mayor, anziano, mayor, anziano, mayor, senso, sentido, senso, sentido, senso, sentido, frigorífero, refrigerador, frigorífero, refrigerador, rifiuto, desperdicios, rifiuto, desperdicios, religioso, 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 richiedere, exigir, richiedere, exigir, resposta, respuesta, resposta, respuesta, reutilizzo, reutilizar, riutilizzo, reutilizar, la sicurezza, la sicurezza, la sicurezza, la sicurezza, soddisfare, satisfacer, soddisfare, satisfacer. Anziano, maggior, anziano, maggior, senso, sentido, servire, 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 acuto, agudo, acuto, agudo, agudo, giro turistico, turismo, giro turistico, turismo, giro turistico, turismo, giro turistico, turismo, sottrarre, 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 Sustraerre, sugerire, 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 riposati, descansar, riposati, descansar, riposati, Riposati. Descansar. Riposati. Descansar. Imposta. Impuesto. Imposta. Impuesto. Imposta. Imposta. Impuesto. Giro. Excursion. Giro. Excursion. Giro. Excursion. Giro. Excursion. I pantaloni. Pantalones. I pantaloni. Pantalones. I pantaloni. Pantalones. I pantaloni. Pantalones. Unione. Unione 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 Servire Servir Servire Servir Acuto Agudo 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 giro turistico turismo giro turistico turismo sottrarre sustraer sottrarre sustraer suggerire sugerire suggerire riposati descansar riposati descansar imposta impuesto imposta impuesto giro excursión giro excursión i pantaloni pantalones i pantaloni pantalones unión prezioso valioso prezioso valioso valioso prezioso valioso prezioso valioso tempo libero ocio tempo libero ocio tempo libero ocio tempo libero ocio decoro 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 propiedad decoro propiedad, decoro, propiedad, pianeta, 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 organizzazione, organizzazione, nominare, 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 nombrar, nominare, nombrar, competere, competir, competere, competir, competere, competir, competere, competir, acusa, enjuiciamiento, tortura, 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 Tortura Tortura Diplomato Graduato Diplomato Graduato Diplomato Graduato Diplomato Graduato Prezioso Valioso Prezioso Valioso Tempo libero Ocio Tempo libero Ocio Decoro Propiedad Decoro Propiedad Tiene ita Planeta Tiene ita Planeta Organizzazione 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 Nominare Nombrar Nominare Nombrar Competere Competir Competere Competir Acusa Enjuiciamiento Acusa Enjuiciamiento Tortura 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 Diplomato Graduato Diplomato Graduato Fisica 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 Cottage Cabaña Cottage Cabaña Cottage Cabaña Cottage Cabaña Riqueza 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 Senza Sim Senza Sim Senza Sim senza sin Abbandono Abbandonar Abbandono Abbandonar Accettare accettare dipendente addicto adolescenza adolescenza vantaggio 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 pubblicizzare annunciar pubblicizzare annunciar pubblicizzare annunciar pubblicizzare annunciar fisica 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 cottage cabaña cottage, cabagna, ricchezza, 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 senza, sin, senza, sin. Abbandono, abbandonar, abbandono, abbandonar, accettare, aceptar, accettare, aceptar. Dipendente, addicto, dipendente, addicto, adolescenza, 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 adolescenza. Vantaggio, ventaja, vantaggio, ventaja. Pubblicizzare, annunziar, pubblicizzare, annunziar, consigliare, assessorar, consigliare, assessorar. Consigliare, assessorar, consigliare, assessorar. Analizzare, analifar, analizzare, analifar, analizzare, analifar, analizzare. Analizzare, annunciare, annunziar, annunciare, annunziar. Antico, antiguo, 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 antiguo. asistere, aiutar, asistere, aiutar, asistere, aiutar, asistere, aiutar Socho, asociar socio, asociar, socio, asociar, socio, asociar, atirare, atraer, atirare, atraer, atraer, atirare, atraer, terribile, horrible, terribile, horrible, terribile, horrible, piegare, curva, piegare, curva, piegare, curva, piegare, curva, beneficiare, beneficio, beneficiare, beneficio, beneficiare, beneficio, consigliare, assessorar, consigliare, assessorar, analizzare, analifar, analizzare, analifar, anunciare, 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 anunciar, antico, antiguo, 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 Asistere, ayudar, asistere, ayudar. Socho, asociar, socho, asociar. Atirare, atraer, atirare, atraer. Terribile. Horrible. Terribile. Horrible. Piegare. Curva. Piegare. Curva. Beneficiare. Beneficio. Beneficiare. Beneficio. Respirare. Respirar. Respirare. Respirar. Respirare. Respirar. Respirare. Respirar. Capace. Capaz. Capace. Capaz. Capace. Capaz. Capace. Capaz. Confrontare Comparar Confrontare Comparar Confrontare Comparar Confrontare Comparar Complicato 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 COMPONENTE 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 CONCENTRARSI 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 CONCENTRADO concentrato, concentrarsi, concentrato, concentrarsi, concentrato, concetto, concepto, concetto, concepto, concetto, concetto, concepto, condizione, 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 Condizione. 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 Conformarsi. Ajustarsi. Conformarsi. Ajustarsi. Conformarsi. Ajustarsi. Conformarsi. Ajustarsi. Affrontare. Confrontare. Affrontare. Confrontare. Affrontare. Confrontare. Affrontare. Confrontare. Respirare. Respirar. Respirare. Respirar. Capace. Capaz. Capace. Capaz. Confrontare. Comparar. Confrontare. Comparar. Complicato. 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 Componente. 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 concentrarsi, concentrato, concentrarsi, concentrato concetto, concepto, concetto, concepto condizione, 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 condizione conformarsi, ajustarsi, conformarsi, ajustarsi affrontare, confrontar, affrontare, confrontar congratularsi con, felicitar congratularsi con, felicitar congratularsi con, felicitar tenere conto considerar tenere conto considerar tenere conto considerar tenere conto considerar consultare consultar consultare consultar consultare consultar consultare consultar Contatto Ricapitolare Resumir Ricapitolare Resumir Ricapitolare Resumir Contrasto Contraste Contrasto Contraste Contrasto Contraste Contrasto Contraste Convenienza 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 cooperare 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 predire, predecir, predire, predecir, predecir, predire, predecir. Cooperazione Congratularsi con Felicitar Tenere conto Considerar Tenere conto Considerar Consultare Consultare Consultar Contatto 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 Ricapitolare Resumir Ricapitolare Resumir Contrasto Contraste Contrasto Contraste Convenienza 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 Predire, predecir. Cooperazione, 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 cooperazione. Creatura, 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 creatura. colpetto palma dita colpetto palma dita colpetto palma dita debito debito declino disminución decorare diminuire disminución diminuire disminución consegnare entregar consegnare entregar consegnare entregar consegnare entregar descrivere describir describir descrivì descrivere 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 describir tartufo nimedad tartufo nimedad tartufo nimedad tartufo nimedad comunismo Comunismo Creatura Colpetto Palmadita Colpetto Palmadita Débito Deuda Débito Deuda Declino Disminución Declino Disminución Decorare Decorar Decorare Decorar Disminuire Disminución Disminuire Disminución Conseñare Entregar Conseñare Entregar Descrivere Describir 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 Tartufo Tartufo Nimiedad Tartufo Nimiedad Comunismo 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 Marea Marrea Sete Sete Espectáculo Sermone Presaggio presagio diàmetro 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 adversità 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 ADVERSIDAD ADVERSITÀ ADVERSIDAD LACIO TRAMPA LACIO TRAMPA LACIO TRAMPA LACIO TRAMPA SOTDIFACZIONE SATISFACZIONE SOTDIFACZIONE SATISFACZIONE SOTDIFACZIONE SATISFACZIONE SOTDIFACZIONE SATISFACZIONE TENUTA INMUEBLES TENUTA INMUEBLES TENUTA INMUEBLES TENUTA INMUEBLES MAREA Marea Espectacolo Estatua Sermone Sermón Sermone Sermón Presagio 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 Diámetro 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 Adversidad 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 Lacho Trampa Lacho Trampa Soddisfazione Satisfacción Soddisfaccione Satisfacción Tenuta Tenuta Inmuebles Tenuta Inmuebles Oratore Orador Oratore Orador Oratore Orador Oratore Orador Salvare Salvare Rescate Salvare Rescate Salvare Rescate Salvare Rescate Prato Carenza Escasez Carenza Escasez Carenza Carenza Escasez Carenza Escasez Disillusione Desillusión Desilusión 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 Desillusione Desilusión Decreto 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 rischio peligro modello modello fluido discepolo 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 oratore orador oratore orador salvare rescate salvare rescate prato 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 carenza escasez carenza escasez Disilusione Desilusione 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 Decreto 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 Rischio Peligro Rischio Peligro Modello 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 Fluido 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 Discepolo Discipulo Discepolo Discipulo Massima Máxima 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 Migliaia di Miles de Dramaturgo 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 Tregua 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 Pubblicare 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 publicar, publicare, publicar, inspirazione, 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 attrito, friccion, digestione, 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 versetto, verso, versetto, verso, versetto, verso, versetto, verso, versetto, verso, Consejo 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 Máxima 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 Migliaia di Miles de Migliaia di Miles de Dramaturgo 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 Tregua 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 Pubblicare Pubblicar Pubblicare Inspirazione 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 Attrito Friczion Attrito Friczion Digestione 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 Versetto Verso Versetto Verso Consiglio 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 Gettone Simbolico Gettone Simbolico Gettone Simbolico Gettone Simbolico Valore Valor Valore Valor. Valore. Valor. Valore. Valor. Transizione. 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 Pausa. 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 Silenzioso. Silenzio. Silenzioso. Silenzio. Silenzioso. Silenzio. silenzioso silenzio pagano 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 conferenza conferentia conferenza conferentia conferentia conferenza conferentia di valore valore di valore valore di valore valore accesso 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 Acceso. Accompagnare. Accompagnar. Accompagnare. Accompagnar. Accompagnare. Accompagnar. Accompagnare. Accompagnar. Gettone. Simbolico. Gettone. Gettone. Simbolico. Valore. Valor. Valore. Valor. Transizione. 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 Pausa. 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 Silenzioso. Silenzio. Silenzioso. Silenzio. Pagano. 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 Conferenza. Conferencia. Conferenza. conferenza di valore, valore, di valore, valore, accesso, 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 accompagnare, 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 eretico, hereje, eretico, hereje, eretico, hereje, orientamento, orientación, orientamento, orientación, orientamento, orientación, orientamento, orientación, obstáculo, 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 Scusarsi Pedir disculpas Apelo Apelación Apelo Apelación Apelo Apelación Apelo Apelación Bruto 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 Legname Madera Legname Madera Legname Madera Leñame Madera Maestad Majestad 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 Capolaburo Obra Maestra Capolavoro Obra Maestra Capolavoro Obra Maestra Capolavoro Obra Maestra Estatura estatura eretico hereje hereje orientamento orientación obstáculo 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 excusar si pedir disculpas apelo apelación apelo apelación bruto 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 leñame madera maestad majestad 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 capolaboro obra maestra capolaboro obra maestra estatura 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 asumir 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 storta, retorta, storta, retorta, storta, retorta conseguenza, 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 conseguenza politica anniversario punto di vista testimonianza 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 testimonio porto refugio porto refugio porto refugio soluzione solucion solucion SOLUCCION SOLUCCION SOLUCION ASUMERE ASUMERE ASUMIR ASTRONAUTA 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 Storta Retorta Storta Retorta Conseguenza Consecuencia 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 Política Politica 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 Anniversario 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 Punto di vista Punto di vista Punto di vista Punto di vista Testimonianza testimonio, testimonianza, testimonio, porto, refugio, porto, refugio, soluzione, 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 a disposizione, disponibile. A disposizione, disponibile. Premio, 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 premio. razza scomodo torpe barriera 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 Disponibile A disposizione Disponibile Premio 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 Razza Raza Razza Raza Scomodo Torpe Barriera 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 Comportarsi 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 Carne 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 Ricerca Investigación Ricerca Investigación Destinazione Destino Destinazione Destino Sviluppare Desarrollar Sviluppare Desarrollar Diligente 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 Dividere Dividere Dovere Desideroso Ansioso Economico Emergenza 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 impiegare, emplear, impiegare, emplear, impiegare, emplear, impiegare, emplear, abilitare, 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 incoraggiare, animar incoraggiare animar incoraggiare animar incoraggiare animar nemico enemigo nemico enemigo nemico enemigo nemico enemigo Diligente, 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 diligente. Dividere, dividir, dividere, dividir. Dovere, deber, dovere, deber. desideroso, ansioso, desideroso, ansioso economico, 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 economico emergenza, emergencia, emergencia, emergencia impiegare, emplear, impiegare, emplear abilitare, abilitar, abilitare, abilitar incoraggiare, animar, incoraggiare, animar nemico, enemigo, nemico, enemigo ambiente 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 cancellare borrar cancellare, borrar mostra, exposizione mostra, exposizione spiegare, explique spiegare, explique spiegare, explique spiegare, explique explorare, explorar Explorare Extinto estinto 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 affascinare fascinar affascinare fascinar affascinare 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 fascinar feroce feroz feroce feroz feroce feroz feroce feroz figura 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 Figura. Influenza. Grippe. Influenza. Grippe. Influenza. Grippe. Ambiente. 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 cancellare, borrar, cancellare, borrar mostra, exposizione, mostra, exposizione spiegare, explique, spiegare, explique explorare, explorar, explorare, explorar extinto, extinto, extinto affascinare, fascinar, affascinare, fascinar feroce, feroz, feroce, feroz figura, figura, figura influenza, gripe, influenza gripe generoso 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 immaginazione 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 immediato, immediato, includere, incluir, includere, incluir, includere, incluir, includere, INCLUIR INCREDIBILE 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 INDEPENDENTE INDEPENDIENTE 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 independiente, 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 industria, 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 infantile, infantil, infantile, Infantil, infantile, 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 infantile. Far sapere, informar, far sapere, informar, far sapere, informar. Generoso. Generoso Fretta Immaginazione Immaginazione Inmediato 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 Includere Incluir Includere Incluir Incredibile Increíble Independente Independente Independiente Industria Industria Infantile Infantile Infantil Far sapere Informar Informar Instruzione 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 Insulto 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 AVERE INTENZIONE INTENTAR AVERE INTENZIONE INTENTAR AVERE INTENZIONE INTENTAR AVERE INTENZIONE INTENTAR Interpretare Interpretar Interpretare Interpretar Interpretare Interpretar Interpretare Interpretar Invito Invitazione Invito Invitazione Invito Invitazione invito, invitazione, irritare, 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 NECESSARIO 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 QUARTIERE BARRIO BARRIO QUARTIERE BARRIO STRARIPAMENTO REBOSAR COLPA COLPA INSTRUCCIÓN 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 INSULTO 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 AVERE INTENTIONE INTENTAR AVERE INTENTIONE INTENTAR INTERPRETARE INTERPRETARE INTERPRETAR INTERPRETARE INTERPRETAR INTERPRETAR INVITO INVITACIÓN INVITO INVITACIÓN Irritare Necessario Necessario Quartiere Barrio Estraripamento Rebosar Estraripamento Rebosar Culpa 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 Scopo Objetivo Scopo Objetivo Scopo Objetivo Scopo Objetivo Humanidad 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 Química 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 QIMICA PROPOSIZIONE MINIATURA Miniatura Legame Enlace Legame Enlace Legame Legame Enlace Legame Enlace Providenza Providencia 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 Compassione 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 compassione, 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 dominio, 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 Angoscia Angostia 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 Scopo Objetivo Scopo Objetivo Humanità Humanidad Humanità Humanidad Química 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 Proposizione Proposición Proposizione Proposición Proposición Miniatura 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 Legame Enlace Legame Enlace Enlace Providenza Providenzia Providenza Providenzia Providenzia Compassione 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 Dominio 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 Angoscia Angostia angoscia, angustia, servizio, struttura, instalaciones, servizio, struttura, instalaciones, servizio, struttura, instalaciones, servizio, struttura, instalaciones, Hygiene Higiene Conspirazione Conspirazione Conformità conformità. Autorizzazione. Permiso. Autorizzazione. Permiso. Permiso. Persuadere. Persuadir. Persuadere. Persuadir. Persuadere. Persuadir. Devuto. Debido. devuto devito devuto devito devuto devito professione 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 proporre Proponer Proporre Proponer Proporre Proponer Proporre Proponer Protagere Protegere Protagere Protegere Protagere Protegere Protagere Protegere Servizio, Structura, Instalaciones, Servizio, Structura, Instalaciones Higiene, Higiene, Higiene Cospirazione, Conspirazione, Conspirazione Conformità, Conformidad, Conformità, Conformidad Autorizzazione, Permiso, Permiso Persuadere, Persuadir Devuto, Debido, Devuto, Debido Professione, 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 Professione Proporre, Proponer, Proporre, Proponer Protagere, Proteger, Protagere, Proteger Danoso, Perjudicial Danoso, Perjudicial Duro, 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 gamma distanzia gamma distanzia e raccomandare? raccomandare? rimanere rimanere permanecer, rimanere, permanecer, rimanere, permanecer, ricordare, recordar, ricordare, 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 ricordar, garanzia, garantia, garanzia, garanzia, Garantia Garanzia Garantia Identico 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 Identificare Identificar Identificare identificar expandere expandere danoso perjudicial dannoso perjudicial duro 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 gamma distancia gamma distancia raccomandare recomendar raccomandare recomendar rimanere, permanecer, rimanere, permanecer ricordare, ricordar, ricordare, ricordar garanzia, garantia, garanzia, garantia identico, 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 identico identificare, identificar, identificar Identificar Espandere Expandir Expandere Expandir Habitare Habitar Habitare Habitar Habitare Habitar Habitare Habitar Ispirare Inspirar Inspirare Inspirar Inspirare Inspirar Inspirare Inspirar Germe Germen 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 Gravità. Gravedà. Gravità. Gravedà. Gravità. Gravedà. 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 Galleggiante. Flottador. Galleggiante. Flottador. Galleggiante. Flottador. Galleggiante. flottador. Interesse. Motivo. Interesse. Motivo. Interesse. Motivo. Interagire. Interactuar. Interagire. Interactuar. Interagire. Interagire. Interactuar. Sgridare. Regagno. Sgridare. Regagno. Imitare. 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 Fedele. Fiel. Fedele. Fiel. Fedele. Fiel. Fedele. Fiel. Fedele. Fiel. abitare ispirare germe germe germen gravità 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 gravedad galleggiante flottador galleggiante flottador interesse motivo interesse motivo interagire interattuar interagire interattuar sgridare regagno sgridare regagno imitare imitar imitare imitar fedele fiel fedele vertiginoso mareado vertiginoso mareado vertiginoso mareado vertiginoso mareado siccità secchia siccità secchia siccità secchia siccità secchia nervo nervo nervi nervio nervi nervio nervo nervio Voga. Moda. Voga. Moda. Voga. Moda. Voga. Moda. Dittatore. Dictatore. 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 disturbo, trastorno disturbo, trastorno cancro, cancer cancro legislazione legislazione – legislazione – legislazione – simmetria – simmetria Simmetria Antiguità Vertiginoso Mareado Vertiginoso Mareado Siccità Sequia Siccità Sequia Nervo Nervio Nervo Nervio Voga Moda Voga Moda Moda Dittatore Dictador Dictatore Dictador Disturbo Trastorno Disturbo Trastorno Cancro Cáncer Cáncer Cancro Cáncer Legislazione Legislación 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 Simmetria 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 Antiquità Antigüedad Antiquità Antigüedad Piegato Doblado Piegato Doblado Piegato Doblado Piegato Doblado Dispositivo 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 Contagio Sátira Sensibile Sensato Garantire Asegurar Garantire Asegurar Garantire Asegurar Garantire Asegurar Tintura Colorante Tintura Colorante Tintura Colorante Tintura Colorante Abusivamente Illegalmente Abusivamente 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 Illegalmente abusivamente illegalmente orgoglioso orgulloso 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 trimestre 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 Piegato Doblado Piegato Doblado Dispositivo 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 Contagio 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 Satira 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 Sensibile Sensato Sensibile Sensato Garantire Asagurar Garantire Asagurar Tintura Colorante Tintura Colorante Abusivamente Illegalmente Ilegalmente Abusivamente Illegalmente Orgoglioso Orgulloso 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 Trimestre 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 Ripetere Ripetere Repetir Ripetere Repetir Ripetere Repetir Repetir Soffrire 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 Circondare Rodear Circondare Rodear Rodear. Circondare. Rodear. Circondare. Rodear. Terapia. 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 Perciò? Por lo tanto. Perciò? POR LO TANTO TRANSFERIMENTO TRANSFERIMENTO TRASPORTO моepo, transporte, trasporto, transporte, trasporto, transporte, trattare, trattar, trattare trionfo trionfo unico unico ripetere ripetere soffrire soffrire circondare rodeare circondare rodeare terapia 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 perciò por lo tanto perciò trasferimento transferir transferir trasporto transporte trasporto transporte trattare trattar trattare trattar triunfo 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 único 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 salvo chi a no ser que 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 benessere bienestar benessere bienestar benessere bienestar benessere bienestar molto difuso extendido molto difuso extendido molto difuso extendido molto difuso extendido ferita erida ferita erida ferita erida importa importar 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 significare media significare media significare media medicina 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 Medicina. Ufficiale. Oficial. Ufficiale. Oficial. Ufficiale. Oficial. Ufficiale. Oficial. Opinione. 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 Opinione Opinion Proprio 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 Salvo che A no ser che Salvo che A no ser che Benessere Bienestar Benessere Bienestar Molto difuso Extendido Molto difuso Extendido Ferita Herida Ferita Importa Importar Importa Importar Importar Significare Media Significare Media Medicina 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 Ufficiale Oficial Ufficiale Oficial Opinione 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 Opinion Proprio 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 Periodo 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 CONDANNA, FRASE CONDANNA, FRASE SÏLiedo SÏLido Sólido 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 Così Así Così Así Così Así Così Así Parecchi Varios Parecchi Varios Parecchi Varios Parecchi Varios Veicolo Veiculo Veicolo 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 Condividere Compartir Condividere Compartir Condividere Compartir Condividere Compartir Mensola Estante Mensola Estante Mensola Estante Mensola Estante Feggiorare Feggiorare Empeorar Feggiorare Empeorar Feggiorare Empeorar Feggiorare Empeorar Rendir culto, periodo, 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 condanna, frase, frase, condanna, frase, frase, solido, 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 così, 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 parecchi, varios, parecchi, varios, veicolo, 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 condividere, compartir, condividere, compartir, mensola, estante, mensola, estante, peggiorare, empeorar, peggiorare, empeorar, culto Rendir culto culto Rendir culto diapositiva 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 Risolvere Presto Pronto Presto Pronto Presto Pronto Presto Pronto Dolorante Dolorido Dolorante Dolorido Dolorante Dolorido Dolorante Dolorido Suono suonar, suono, suono, suonar, suono, suonar, parlare, hablar, parlare, hablar, parlare, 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 speciale, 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 trascorrere, gastar, trascorrere, gastar, trascorrere, gastar, trascorrere, gastar, censura, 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 indemnità, tolerancia, indennità, tolerancia, indennità, tolerancia, indennità, tolerancia. Diapositiva, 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 diapositiva. risolvere, risolver, risolvere, risolver presto, pronto, presto, pronto dolorante, dolorido, dolorante, dolorido suono, sonar, suono, sonar parlare, hablar, parlare, hablar speciale, especial, speciale, especial trascorrere, gastar, trascorrere, gastar censura, censura, censura indemnità, tolerancia, indemnità, tolerancia campagna, campana, campana campagna, campana, campagna, campana apparato, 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 apparato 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 Mestiere Arte Mestiere Arte Mestiere Arte Mestiere Arte Strumento Implementar Strumento Implementar Strumento Implementar Strumento Implementar Catastrofe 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 Quartiere Distrito quartiere, distrito, quartiere, distrito, quartiere, distrito. Direzione, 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 direzione. limite, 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 limite. rinviare, posponer, rinviare, posponer, rinviare, posponer, rinviare. POSPONER PERMESSO PERMISO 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 CAMPAGNA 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 APPARATO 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 MESTIERE ARTE MESTIERE ARTE STRUMENTO IMPLEMENTAR STRUMENTO IMPLEMENTAR CATASTROFE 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 QUARTIERE DISTRITO QUARTIERE DISTRITO SEMOR DIRECTION DIRECCION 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 DIRECZION LÍMITE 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 rinviare, posponer, rinviare, posponer permesso, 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 permesso esagerare, esagerare, equipaggiare, equipaggiare equipaggiare Equipar Equipaggiare Equipar Ornamento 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 Progredire Avanzar Progredire avanzar, progredire, avanzar, progredire, avanzar, imbarcarsi, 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 fiorire, florecer, fiorire, florecer, privare, privar, privare, privar, privare, privar, privare, privar, derivare, derivar, derivar, derivare repubblica rallegrarsi rallegrarsi esagerare equipaggiare equipar equipaggiare equipar ornamento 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 progredire avanzar progredire avanzar embarcarsi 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 fiorire florecer fiorire florecer privare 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 derivare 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 Repubblica Rallegrarsi Nutrire Nutrire Chiedere informazioni Preguntar Chiedere informazioni Preguntar Chiedere informazioni Preguntar Chiedere informazioni Preguntar Accertare Ferfiorarsi Accertare Ferfiorarsi Accertare Ferfiorarsi Accertare Ferfiorarsi Giurare Judari Jurare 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 Jurare, jurare, meraviglia, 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 Peculiari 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 Reflettere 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 Reflettere. Reflejar. Salire. Ascender. Salire. Ascender. Salire. Ascender. Salire. Ascender. Scendere. Descender. Scendere. Descender. Scendere. Descender. Scendere. Descender. Citare. Menzionar. Citare. Menzionar. Citare. Menzionar. Nutrire. Nutrir. Nutrire. Nutrir. Chiedere informazioni. Preguntar. Chiedere informazioni. Preguntar. Accertare. Ferfiorarse. Accertare. Ferfiorarse. Giurare. Jurar. Giurare. Jurar. Meraviglia. Maraviglia. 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 Peculiarità. Peculiaridad. Peculiarità. Peculiaridad. Riflettere. Reflejar. Reflettere Reflejar Salire Ascender Salire Ascender Scendere Descender Scendere Descender Citare Mencionar Citare Mencionar Citazione Citar Citazione Citar Citazione Citar Citazione Citar Predicare Predicar Predicare Predicar Predicare Predicar predicare, predicar, andare in pensione, ritirarsi, andare in pensione, ritirarsi, andare in pensione, condannare, condenar, lode, alabanza, lode, alabanza, lode, alabanza, lode, alabanza, meritare, merecer, meritare, meritare, merecer, adjunta, adizione, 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 corrispondere, corrispondere, corrispondere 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 ricordarsi recordar ricordarsi ricordar ricordarsi ricordar ricordarsi ricordar agitare remover agitare remover agitare remover agitare remover citazione citar citazione citar predicare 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 andare in pensione ritirarsi andare in pensione ritirarsi condannare condenar condannare condenar lode alavanza lode alavanza meritare merecer meritare merecer aggiunta addizione aggiunta addizione corrispondere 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 corrisponder ricordarsi ricordarsi ricordar ricordarsi ricordar agitare agitare remover agitare remover sfruttare explotar, sfruttare, explotar, sfruttare, explotar, sfruttare, explotar, contraddire, contradecir, contraddire, contradecir, contradecir, approccio, enfoche, emancipare, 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 classificar, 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 appassire, marchitar, appassire, marchitar, appassire, marchitar, stupire, assombrar, stupire, assombrar, stupire, assombrar, commettere, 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 commetter, a richiesta, reclamazione, a richiesta, reclamazione, a richiesta, reclamazione, isolare, aislar, isolare, aislar, isolare, aislar, sfruttare, explotare, sfruttare, explotare, contraddire, contraddetir, contraddetir, approccio, enfocare, approccio, enfocare, emancipare, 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 classificare appassire stupire commettere richiesta reclamazione isolare animare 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 applicare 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 deludere decepcionare deludere decepcionar deludere decepcionar deludere decepcionar trasgressione peccato trasgressione peccato trasgressione trasgressione peccato trasgressione peccato relax permette permitirse permette se permette sir permette sir Permettersi Permitirse Tradurre Traducir Tradurre Traducir Tradurre Traducir Tradurre Traducir Encantare Encantar Encantare Encantar incantare malizia suicidio suicidio adatto adecuado adatto adecuado adatto adecuado animare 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 applicare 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 deludere decepcionar deludere decepcionar trasgressione trasgressione pecado trasgressione pecado permetsi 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 tradurre traducir tradurre traducir Incantare, encantar, incantare, encantar. Malizia, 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 malizia. Suicidio, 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 suicidio. Adatto, adecuado, adatto, adecuado. Vento, viento, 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 viento. Dichiarazione, declarazione, dichiarazione. Declarazione, dichiarazione, dichiarazione. Declarazione, transformare, transformar. Trasformare, transformare, transformare, transformare. Transformare, telescopio, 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 telescopio. Telescopio, telescopio. Éstasi, éxtasis. Éstasi, éxtasis. Éstasi, éxtasis. Éstasi, éxtasis. Exponer, exponer. Exponer, exponer. Exponer. esporre exponer penetrare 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 confinare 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 confinar confinare confinar persona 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 estratto extraer estratto extraer Estratto Extraer Estratto Extraer Vento Viento Vento Viento Dichiarazione Declarazione Dichiarazione Declarazione Transformare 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 Transformar Telescopio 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 Estasi Éxtasis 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 esporre, exponer, esporre, exponer penetrare, penetrar, penetrare, penetrar confinare, confinar, confinare, confinar persona extracto, extraer francobollo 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 determinare, determinar, determinar determinare, determinar, determinar tomba ipotesi ipotesis vertice cumbre vertice cumbre vertice cumbre vertice cumbre indicare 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 Sur. Sud. Sur. Sur. Sud. Sur. Forare. Attravesar. Forare. Attravesar. Forare. Attravesar. Forare. Attravesar. terrore, pavor, terrore, pavor, terrore, pavor, terrore, pavor. francobollo, sello, francobollo, sello. implicare, implicar, implicare, implicar. determinare, determinar, determinare, determinar. tomba, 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 tomba. ipotesi, ipotesis, ipotesi, ipotesis. vertice, cumbre, vertice, cumbre. indicare, indicar, indicare, indicar. sud, sur, sud, sur. forare, atravesar, forare, atravesar. terrore, pavor, terrore, pavor, spesso, a menudo, spesso, a menudo, spesso, a menudo. la noia, aburrimiento, la noia, aburrimiento, la noia, aburrimiento. sustanza, sustancia, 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 sustancia. sostanza credo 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 procedura procedimiento procedura procedimiento procedura procedura procedimiento tessile textil tessile textil tessile textil tessile textil tessile textil tessile textil organo raggio raggio Statistica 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 Aburrimiento La noia Aburrimiento Sustanza Sustancia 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 Credo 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 Procedura Procedimiento Procedura Procedimiento Stantere Testen Tessile Tessile Tesside Tessile olgano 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 oliano Raggio Ragio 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 Statistica Estadistica Statistica Estadistica Bozza Borrador Bozza Borrador Sputare Escupir Sputare Escupir Sputare Escupir Sputare Escupir Adottivo Fomentar Adottivo Fomentar Adottivo Fomentar Adottivo Fomentar Fatica Trabajo penoso Prolungare Prolongare Prolungare Prolungare Prolongar Prolungare Prolongar Passato Pasato Passato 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 Brevetto Patentar Brevetto Patentar brevetto patentar brevetto patentar viso rostro viso rostro viso rostro viso rostro impulso pulso impulso pulso impulso pulso impulso pulso sillabare deletrear sillabare deletrear sillabare deletrear sillabare deletrear respingere despedir respingere despedir respingere despedir respingere despedir sputare escupir sputare escupir adottivo fomentar adottivo fomentar fatica trabajo penoso fatica trabajo penoso prolongare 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 prolongar passato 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 brevetto patentar brevetto patentar viso rostro viso rostro impulso pulso impulso pulso sillabare deletrear sillabare deletrear respingere despedir respingere despedir incontro partido incontro partido incontro partido disturbare molestar disturbare molestar disturbare, molestar, disturbare, molestar, assicurazione, seguro, assicurazione, seguro, assicurazione, seguro, assicurazione, seguro, pendenza, inclinazione, pendenza, inclinazione, pendenza, inclinazione, pendenza, inclinazione, qualche volta, algunas veces, qualche volta, algunas veces, qualche volta, algunas veces, qualche volta, algunas veces, languire, languidecer, languire, languidecer, languire, languidecer, illustrare, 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 illustrar, parsimonia, aorro, parsimonia, aorro, malinconia, melancolia, malinconia, melancolia, calcolare, calcular, calcular, calcolare, calcolare, calcular, incontro, partito, incontro, partito, disturbare, molestar, disturbare, molestar, assicurazione, seguro, assicurazione, seguro, pendenza, inclinación, pendenza, inclinación, qualche volta, algunas veces, qualche volta, algunas veces, languire, languidecer, languire, languidecer, illustrare, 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 illustrar, parsimonia, aorro, parsimonia, aorro, malinconia, melancolia, malinconia, melancolia, calcolare, calcular, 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 vilta, covardia, vilta, covardia, vilta, covardia, vilta, covardia, fiducia, confianza, fiducia, confianza, fiducia, confianza, fiducia, confianza, entusiasmo, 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 Entusiasmo Vergogna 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 Corrompere Soborno Corrompere Soborno Corrompere Soborno Corrompere Soborno Proporzione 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 sofragio sofraggio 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 discorso discurso discurso Discorso Gratitudine Peccato Peccato Viltà Covardia Fiducia Confianza Entusiasmo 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 Vergogna Vergüenza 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 Corrompere Soborno Corrompere Soborno Proporzione Proporción Proporzione Proporción Sufragio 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 Discorso Discurso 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 Gratitudine Gratitud Gratitudine Gratitud Peccato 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 lucha, conflitto, lucha, conflitto, lucha, donazione, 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 continente, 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 Continente Enfasi Emfasi Enfasi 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 Sincerità Sinceridad Sinceridad Sincerità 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 Religiosità Piedad Religiosità Piedad Religiosità Piedad Religiosità Piedad Facoltà Facultà Facoltà Facultà Violenza Violenza Appetito Eredità Patrimonio Eredità Patrimonio Conflitto Lucha Conflitto Lucha Donazione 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 Continente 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 Enfasi Énfasis Énfasi Énfasis Sincerità Sinceridad Sincerità Sinceridad Religiosità Piedad Religiosità Piedad Facoltà Facultà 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 Violenza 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 Appetito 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 Capacità Capacidad Capacità Capacidad Capacità Capacidad Capacità Capacidad Capacidad Pazienza Paciencia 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 pericolo, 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 peligro, estensione, grado, escensione, grado estensione grado estensione grado comunità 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 fede, fe, fede, fe, fede, fe, fede, fe, temperare, templar, temperare, templar, temperare, templar. significato significato impressione impressione analisi capacità pazienza pericolo peligro pericolo peligro estensione grado comunità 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 fede fede temperare templar temperare templar significato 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 impressione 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 e analisi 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 indignazione indigmazione indignazione indignazione indignazione. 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 realizzazione. logro. realizzazione. logro. realizzazione. logro. Recreazione Generalizzazione Generalizzazione Realizzare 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 Violare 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 Passo. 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 Comprensione. Agarrar. Comprensione. Agarrar. Comprensione. Agarrar. Comprensione. Agarrar. inciampare tropezon inciampare tropezon inciampare tropezon inciampare tropezon Logica Indignazione Realizzazione Logro Realizzazione Logro Recreazione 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 Generalizzazione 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 Realizzare Realifar Realizzare Realifar Violare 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 Passo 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 Comprensione Agarrar Comprensione Agarrar Comprensione Mal Elocuenci Elocuento Algo PASATEMPO PASATIEMPO COMBINARE COMBINAR COMBINARE COMBINAR COMBINARE COMBINAR COMBINARE COMBINAR RIFERIRSI RELACIONAR RIFERIRSI RELACIONAR RIFERIRSI relacionar, referirsi, relacionar, arresto, arrestar, arresto, arresto, arrestar, arresto, arrestar, incorporare, encarnar, incorporare, encarnar, minaccia, amenaza, barometro, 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 merito, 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 Elocuenza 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 Pasatiempo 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 Combinare Combinar Combinare Combinar Referirsi Relacionar Referirsi Relacionar Arresto Arrestar Arresto Arrestar Incorporare Encarnar Incorporare Encarnar Minacha Amenaza Minacha Amenaza Barometro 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 Merito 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 persistere persistire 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 TREMARE TEMBLAR TREMARE TEMBLAR TREMARE TEMBLAR TREMARE TEMBLAR TEATRO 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 Teatro. Evitare. Evitar. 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 Sveglio. despierto sveglio despierto sveglio despierto sveglio despierto fresco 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 influenzare futuro futuro regalo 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 essere buono per essere buono per essere buono per essere buono per persistere persistire persistire tremare temblar temblar teatro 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 evitare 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 influenzare influenzare affectare futuro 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 regalo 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 essere buono per essere buono per essere buono per essere buono per combattimento lucha combattimento lucha fallacia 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 astronomia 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 disperazione fuoco nebbioso bicchiere basso bicchiere basso guanto guante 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 oblido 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 febbre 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 combattimento lucha combattimento lucha falacia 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 astronomia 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 disperazione desesperazione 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 fuoco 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 nebbioso brumoso nebbioso brumoso bicchiere bicchiere vaso bicchiere vaso guanto guanto guante guante oblio olvido oblio olvido expert aperto brumoso ter vuoto far adivinar, indovina, adivinar, indovina, adivinar, abitudine, habito, abitudine, habito, abitudine, habito, abitudine, habito, a cadere, ocurrir, a cadere, ocurrir, a cadere, ocurrir, salute, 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 casco, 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 útil, servicial, útil, servicial, útil, servicial, útil, servicial ponte puente ponte puente ponte puente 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 ponte puente bruchare quemar bruchare quemar bruchare quemar bruchare quemar erba hierba erba hierba terra suelo terra suelo indovina adivinar indovina adivinar habitudine hábito habitudine hábito a cadere ocurrir a cadere ocurrir salute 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 casco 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 utile servicial utile servicial ponte puente ponte puente bruciare boton, pulsante, boton, pulsante, boton, astenarsi, abstenerse, astenarsi, abstenerse, peste, plaga, peste, plaga, peste, plaga, peste, plaga. Calendario Contanti Effettivo Identità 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 Invadere Invadir Invadir Invadere Invadir Invadere Invadir Mezzi di Sussistenza Sustento Mezzi di Sussistenza Sustento Mezzi di Sussistenza Sustento Mezzi di Sussistenza spenta, sustento, finanza, finanziar, finanza, finanziar, finanza, finanziar, BIOLOGO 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 PULSANTE BOTON PULSANTE BOTON ASTENERSI ABSTENERSE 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 PESTE PLAGA PESTE PLAGA CALENDARIO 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 CONTANTI EFFECTIVO CONTANTI EFFECTIVO IDENTITÀ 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 INVADERE INVADIR INVADERE INVADIR MEZZI MEZZI DI SUSSISTENZA SUSTENTO MEZZI DI SUSSISTENZA SUSTENTO FINANZA FINANCIAR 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 GERGO HARGOT GERGO HARGOT GERGO HARGOT GERGO HARGOT EPOCA EPOCA EPIDEMIQ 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 RIDICOLO RIDICULO RIDICOLO RIDICOLO ANALOGIA ANALOGIA ETICA INFANZIA INFANZIA CONSTITUCIÓN POBREZA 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 Fenomeno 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 Gergo Argot Epoca Epoca Epidemico Epidemia Ridicolo Analogia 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 Etica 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 Infanzia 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 Costituzione Constituzione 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 Povertà Pobreza Pobreza Fenomeno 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 Bacchette Palillo Bacchette Palillo Bacchette Palillo Bacchette Palillo dichiarare, declarar, approvare, approvar, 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 riconciliare, conciliar, riconciliare, conciliar, riconciliare, conciliar, contribuire, contribuir, contribuire, contribuir, contribuire, contribuir, distribuire, distribuir, distribuire, distribuire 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 spegnere extinguir spegnere extinguir spegnere extinguir spegnere extinguir elegia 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 dialetto dialecto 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 aratro arado Arado Aratro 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 Arado Bacchette Paligio Bacchette Paligio Dichiarare Declarar Dichiarare Declarar Approvare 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 Approvar Riconciliare Conciliar Riconciliare Conciliar Contribuire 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 Contribuir distribuire, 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 spegnere, extinguir, spegnere, extinguir. elegia, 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 elegia. dialecto, dialecto, dialecto. aratro, arado, aratro, arado. dignità, dignidad, dignità, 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 dignità. dignità, misericordia, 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 misericordia. misericordia, doctrina, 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 doctrina. Doctrina Doctrina Rimedio Remedio Rimedio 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 Remedio Sintumo Sintoma Sintomo Sintoma Sintumo Sintoma Disciplina Manoscritto Manoscritto Miseria Fondazione Concepzione Dignità, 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 Dignidad Misericordia, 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 Misericordia Doctrina, Doctrina, Doctrina Rimedio, Remedio, Rimedio, Remedio. Sintomo, Sintoma, Sintomo, Sintoma. Disciplina, Disciplina, Disciplina. Disciplina, Manoscritto, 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 Manoscritto. Miseria, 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 Miseria. Fondazione, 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 Fondazione. Concepzione, Concepzione, Concepzione. Efficienza, Efficienza, Efficienza. Efficienza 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 Biologia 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 Pulire Limpiar Pulire Limpiar Pulire Limpiar Pulire Limpiar Allenatore Entrenador Allenatore Entrenador Allenatore Entrenador Allenatore Entrenador medio, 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 medio. memoria, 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 memoria. Oceano Passeggeri Passagero Passeggeri Azienda Empresa Azienda Empresa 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 Efficienza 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 Biologia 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 Pulire Limpiar Pulire Limpiar Allenatore Entrenador Medio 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 Memoria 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 Oceano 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 Passo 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 Passeggeri passajero, passeggeri, passajero azienda, impresa, azienda, impresa concorso, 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 concorso continua, continuar, continua, continuar, continua, continuar controllo, controlar, controllo, controlar, controllo, controllo Controlar. Controllo. Controlar. Divano. Sofà. Divano. Sofà. Divano. Sofà. Contare. Contar. Contare. Contar. Contare. Contar. contare, contar, coraggio, valor, coraggio, valor, coraggio, valor, coraggio, valor, curva, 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 curva. Curva Curva Desierto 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 Dificoltà Dificultà Dificoltà Dificultà Dificoltà Dificultà Dificoltà Dificultà Elettronico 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 Concorso Concurso Continua Continuar Continua Continuar Controllo Controlar Controllo Controlar Divano Sofà Divano Sofà Contare Contar Contare Contar Coraggio Valor Coraggio Valor Curva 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 Deserto Desierto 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 Difficultà DIFICULTAD ELECTRONICO ESPERAR ASPETTARSI FABRICA FABBRICA FABBRICA ALIMENTAZIONE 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 VOLO TONTO SCEMO TONTO SCEMO TONTO SCEMO TONTO FORESTA BOSCHE FORESTA BOSCHE FORESTA BOSCHE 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 CONGELARE CONGELAR CONGELARE CONGELAR CONGELARE CONGELAR CONGELARE AMICIZIA AMICIZIA AMISPAD AMICIZIA AMISPAD AMICIZIA AMISPAD GUADAÑO GUADAÑO GANANCIA GUADAÑO GANANCIA GUADAÑO GUADAÑO GANANCIA ASPETARSI ESPERAR ASPETARSI Esperar Fabbrica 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 Alimentazione Alimentar Alimentazione Alimentar Volo Vuelo Volo Vuelo Flusso Fluir Flusso Fluir Scemo Tonto Scemo Tonto Foresta Bosche Foresta Bosche Congelare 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 Amicizia Amispad Amicizia Amispad Guadagno Gananzia Guadagno Gananzia Galleria Galeria Galleria Spezzatura Basura Spezzatura Basura Spezzatura Basura Spezzatura Basura Cancello Porton Cancello Porton Cancello Porton Cancello Porton Bussola, brujula. Genio, genio. Genio, genio. Genio, genio. Genio, genio. Fantasma, fantasma. Fantasma, fantasma. Fantasma, fantasma. Fantasma, fantasma. Guardia, guardia. Guardia, guardia. Guardia, guardia. Guardia. Guardia Metà Mità Mità Metà Mità Metà Mità Sala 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 Altezza Altura Altezza Altura Altezza Altura Altezza Altura Galleria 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 Spezzatura Basura Spezzatura Basura Cancello Porton Cancello Porton Bussola Brujula Bussola Brujula Genio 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 Fantasma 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 Guardia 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 Metà metà sala altezza altura altezza altura in generale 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 invitare invitazione invitare invitazione, invitare, invitazione, invitare, invitazione, articolo, it, articolo, it, articolo, it, articolo, it, gioiello, gioia, gioiello, gioia, gioiello, gioia, gioia, alegría, gioia, gioia, alegría, asomiglia, parece, asomiglia, parece, asomiglia, parece, asomiglia, parece, rivista, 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 gestire, gestionar, gestire, gestionar, gestire, gestionar, gestire, gestionar. Matrimonio, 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 sposare casa, sposare, casar, sposare, casar sposare, casar in generale, in generale in generale, in generale invitare, invitazione, articolo, it, articolo, it, joyello, joya, joyello, joya, joya, asomiglia, parece, asomiglia, parece, rivista, revista, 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 gestire, gestionar, gestire, gestionar, matrimonio, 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 sposare, casar, sposare, casar, microscopio, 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 microscopio mezzonotte medianoce medianoce mezzonotte medianoce mezzonotte medianoce mente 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 missione mission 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 pace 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 Paz Pace Paz Pace Paz Per cento Por ciento Per cento Por ciento Per cento Por ciento Per cento Por ciento Foto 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 plàstica il plàstico plàstica il plàstico plàstica il plàstico plàstica il plàstico piatto plato dati DATOS MICROSCOPIO MEZZONOTTE MEZZONOTTE MENTE MISSIONE MISSIONE MISSION PACE PAZ PAZ PERCENTO PORCIENTO PERCENTO PORCIENTO FOTO PLASTICA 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 POSSIBLE POSSIBILLE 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 MANIFESTO MANIFESTO POSTER MANIFESTO POSSIBILLE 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 POLVERE POLVO POLVERE POLVO POLVERE POLVO POLVERE POLVO PREPARARE PREPARAR PREPARAR PREPARARE PREPARAR PREPARARE PREPARAR stampare impression stampare impression stampare impression stampare impression spingere empujar spingere empujar spingere empujar spingere, empujar, indossare, ponerse, indossare, ponerse, indossare, ponerse, ricevere, recibir, dicevere, ricevere, recibir, disco, grabar, disco, grabar, disco, grabar, disco grabar affitto alquilar affitto alquilar affitto alquilar affitto alquilar possibile posible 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 manifesto, poster, manifesto, poster polvere, polvo, polvere, polvo preparare, preparar, preparare, preparar stampare, impresion, stampare, impresion spingere, empujar, spingere, empujar indussare, ponerse, indussare, ponerse ricevere, recebir, ricevere, recebir disco, grabar, disco, grabar afitto, alquilar, afitto, alquilar a ritorno, regreso a ritorno, regreso a ritorno, regreso a ritorno, regreso techo, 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 techo grato, aggravesido, grato, aggravesido grato, aggravesido, grato, aggravesido serra, invernadero, serra, invernadero serra, invernadero, serra, invernadero corsa, prisa, corsa, prisa corsa, prisa, corsa, prisa danno, daño, daño, daño harmonia, harmonia, harmonia armonia, giuria jurado, giuria jurado, giuria jurado, giuria jurado ragazzo niño ragazzo niño ragazzo niño ragazzo niño conoscenza conocimiento conoscenza conocimiento conoscenza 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 conocimiento ritorno regreso ritorno regreso titto techo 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 grato Grato. Agradecido. Grato. Agradecido. Serra. Invernadero. Serra. Invernadero. Corsa. Prisa. Corsa. Prisa. Dano. Daño. Dano. Daño. Armonia. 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 Juría. Jurado. Juría. Jurado. Ragazzo. Niño. Ragazzo. Niño. Conoscenza. Conocimiento. Conoscenza. Conocimiento. Científico. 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 dieta stagione temporada definizione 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 di sicuro sin lugar a duda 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 bordo borde bordo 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 borde secondo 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 cercare buscar cercare buscar cercare buscar, cercare, buscar, selezionare, selezionar, selezionare, selezionare, selezionar, selezionare, selezionare, servizio, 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 scientifico, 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 dieta, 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 stagione, temporada, stagione, temporada, definizione, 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 definición di sicuro, sin lugar a duda, di sicuro, sin lugar a duda bordo, borde, bordo, borde secondo, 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 secondo cercare, buscar, cercare, buscar selezionare, selezionar, selezionare, selezionar servizio, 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 argento, plata, Plata, argento, plata, liscio, suave, liscio, suave, liscio, suave, liscio, suave, sapone, jabón, sapone, jabón, sapone, jabón, soldato, soldado, soldato, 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 soldado, anima, alma, anima, alma, anima, alma, anima, alma, espacio, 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 Espacio Velocità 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 Speziato Picante Speziato Picante Speziato piccante, speziato, piccante, stadio, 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 stadio. Le scale. Escalera. Le scale. Escalera. Le scale. Escalera. Le scale. Escalera. Argento. Plata. Argento. Plata. Liscio. Suave. Liscio. Suave. Sapone. Jabón. Sapone. Jabón. Soldato. Soldado. Soldato. Soldado. Anima. Alma. Anima. Alma. Espacio. Espacio. Velocidad. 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 speziato, piccante, speziato, piccante stadio, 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 stadio le scale, escalera, le scale, escalera stile, estilo, stile, estilo stile, estilo, stile, estilo riuscito, exitoso riuscito, exitoso riuscito, exitoso riuscito, exitoso simbolo, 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 simbolo SÍMBOLO SISTEMA ASSONNATO SOGNOLIENTO ASSONNATO SOGNOLIENTO ASSONNATO SOGNOLIENTO ASSONNATO SOGNOLIENTO DIRE UNA BUGIA MENTIR DIRE UNA BUGIA MENTIR DIRE UNA BUGIA MENTIR DIRE UNA BUGIA MENTIR BIGGLIETTO BOLETO BILLETTO BOLETO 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 DIENTE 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 problema guayo problema guayo problema guayo problema guayo problema canucha pájà canucha pájà can MA Paja Stile Estilo Stile Estilo Ryushito Éxitoso Ryushito Éxitoso Símbolo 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 Sistema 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 Assonnato Sogno lento Assonnato Sogno lento Dire una bugia Mentir Dire una bugia Mentir Biglietto Biglietto Boleto Biglietto Boleto Dente Diente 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 Guaio Problema Guaio Problema Canuccia Canuccia Paja Canuccia Paja Svegliare Despertar Svegliare Svegliare Despertar Svegliare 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 Despertar Svegliare Svegliare Largo Largo Amplio Amplio Largo Amplio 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 Atacco Attacca Attacco Attacca Attacca Sfondo Fondo Sfondo Fondo Sfondo Fondo Sfondo Fondo Anulla Cancelar Annulla Cancelar Annulla Cancelar Annulla Cancelar Versare Derramar Versare Derramar Versare Derramar Versare Derramar Completare completar, completare, completar, completare, completar, completare, completar, creativo, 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 creativo. svegliare, despertar, svegliare, despertar nozze, boda, nozze, boda largo, amplio, largo, amplio attacco, attacco, attacco sfondo, fondo, sfondo, fondo annulla, cancelar, annulla cancelar versare, derramar, versare, derramar completare, completar, completare, completar creativo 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 pericolo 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 Destruir Documento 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 Guadagnare Ganar Guadagnare Ganar Guadagnare Ganar guadagnare, ganar, effetto, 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 electricità, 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 elettricità elettricità dissolvenza descolorarsi dissolvenza descolorarsi dissolvenza descolorarsi dissolvenza descolorarsi scuotere sacudir scuotere sacudir scuotere sacudir scuotere sacudir finzione ficzione finzione ficzione finzione ficzione finzione ficzione atteggiamento attitud atteggiamento attitud atteggiamento attitud atteggiamento attitud pericolo peligro pericolo peligro distruggere distruir distruggere distruir documento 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 guadagnare guadagnare ganar guadagnare ganar effetto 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 dissolvenza dissolvenza descolorarsi dissolvenza descolorarsi scuotere scuotere sacudir scuotere atteggiamento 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 attitud divario brecha divario brecha divario brecha divario brecha manilla encargarse de manilla encargarse de manilla encargarse de cambio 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 Cambio. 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 Guarire. Sanar. Guarire. Sanar. Guarire. Sanar. Eroe. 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 Importare. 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 Giunca. Basura. Giunca. Basura. Giunca. Basura. Fusione. Derretir. Fusione. Derretir. Fusione. Derretir. Movimiento. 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 afferrare, agarrar, afferrare, agarrar, afferrare, agarrar, afferrare, agarrar. Divario, breccia, divario, breccia. Manilla, encargarse de, manilla, encargarse de, cambio, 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 cambio. Guarire, sanar, guarire, sanar. Eroe, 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 eroe. Importare, importar, importare, importar. Giunca, basura, giunca, basura. Fusione, derretir, fusione, derretir. Movimento, movimiento, movimiento, movimiento. Afferrare, agarrar, afferrare, agarrar. Salta, omitir. Salta, omitir. Salta, omitir. Salta, omitir. Specialista, specialista. Specialista, specialista. Specialista Especialista Specialista Especialista Gènere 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 Supervivenza Supervivenzia. Supervivenza. Supervivenzia. Supervivenza. Supervivenzia. Supervivenza. Supervivenzia. Simboleggiare. Simbolifar. Simboleggiare. Simbolifar. Simboleggiare. Simbolifar. simboleggiare, simbolizar, bersaglio, objetivo, bersaglio, objetivo, bersaglio, objetivo, problema, avidnità, codizia, avidnità, codizia, avidnità, codizia, avidnità, codizia, avidnità, codizia, e chanere, sobresalir, e chanere, sobresalir, e chanere, sobresalir, arruga, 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 arr salta, omitir, salta, omitir especialista, especialista, especialista gènere, género, gènere, género supervivenza, supervivenzia, supervivenza, supervivenzia simboleggiare, simbolizar, simboleggiare, simbolizar bersaglio, objetivo, bersaglio, objetivo problema, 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 problema avidità, codicia, avidità, codicia excelere, sobresalir, excelere, sobresalir eruga haruga eruga haruga eruga